Io ce l'ho rilevato Ma l'ho caccato Una a terra Ehi ragazzi io sto spegnendo Buonanotte e lui ciao Buonanotte ragazzi Mi è stato piacere Ciao ragazzi Compaio nel culo Giovanni ma domani è venerdì È arrivato anche il gran giacra Sa caccare il cazzo Che lama e martello Bro scappa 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 più veloce che puoi Prendi le armi e fuggi Si è bloccato il gioco Prendi la macchia A terra uno Ho craccato Lo vedo sta scappando a sinistra E l'altro Ce l'ho davanti è sceso Mi sto facendo un sacco di richieste Sta sotto Sta sotto Però corri Temprato Però queste qua sono High rank Bro giuntissimo di me Vado a narca Narca con due grex A terra Un po' bro Nono no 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 5 di coperanza Vinci qui E ti rimandiamo in prima linea Se perdi Sei fuori Puro Uno sguendimento 20 minuti Scusami Quando lo faccio un brachidos in 20 minuti Ma sei scemo? Shhh Te l'hai due secondi Ehi l'hai fatto a perdere Li ha uccisi Preparati a rientrare in azione Ho ferito Ho ferito Ho ferito Ho ferito Bene Mi to' Comunque Giovanni Il mio alloggio è meraviglioso Ho un sacco di macacchi argentati Nelle... Tu sei un macaco argentato Grazie Allora sono bellissimo Tu sopra di me? Parroi Si ero io Che spavento mi ha fatto pigliare Oh Hanno cecchinato Hanno cecchinato da non so tu A te Si lo vedi Lo vedi Qualcuno Eccolo Eccolo Allora Morti Stiamo facendo un attimo il dergum A terra Ma Facci di sciopola uno Facci di sciopola uno Ho finito i colpi Oh Non me ne ero accorto Ho finito i colpi Ma perché? Il palazzo grozzo Palazzo grozzo Ho finito i colpi Eccolo Capo Servono a ricognizione Eccolo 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 Del gran giacra Se hai detto Cerchiamo di prenderci una montagnetta di fronte No di fronte Di fronte Che vuol dire di fronte? Al culo Ah Merda Quando ci riusciamo a uno Eh Fran A me chiede Però a me non chiede I materiali Che fa vedere a te Che fa vedere a te Qua lì dove c'è anche la gemma Forse da solo perché non ho provato più a cittino Saliamo tutti e due insieme gioco Però se ci fa Andiamo a me Eccolo Eccolo Non c'ho No bravo Fatti Valera Ok Ce la faccio Eccolo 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 Eccolo